Tu mi sei sempre piaciuto a me, da quando eravamo ragazzini che tenendo in giro per la casa che preparavi frullate, le macelloni, che avevi tutte queste cose per la dieta e non ti sedevi a mangiare a tavola con gli altri. Mi piaceva che lei si carica ai maschi e tuo padre si ingazzava. Io tenevo paura di tuo padre e invece vedeva a te che se lui ti diceva qualcosa ti sventolavi la figa e faceva la faccia strafottente. A me non mi ricordavi neanche, era come se non esistevo. Però un poco mi piaceva sta cosa, che era come se tu eri una donna adulta e io un ragazzino. Sta cosa mi arrapava. Un poco però mi faceva pure soffrire. Pensavo non mi guarda perché io non sono della famiglia, non sono uno di loro. Ma quando poi ho visto che ti sei sposato da quello scemo di un francese, ho capito che non è così. Per te conta soltanto chi sei e chi non sei. E moca ti vedo la seduta. Penso che sei solo una cretina che non mi fa venire nemmeno voglia di scoparti. Tu sei solo una cretina che non mi fa venire nemmeno vogliai scoparti. Hai finito?